L'insieme non è solo la lista civica, ma l'insieme è l'insieme della coalizione, mi piace ricordarlo perché siamo tutti compagni di viaggio sulla stessa strada. L'insieme nasce da un mio modo di vedere il mondo, da una mia esperienza di lavoro e anche di tipo personale. Ed è benissimo rappresentato questo termine da una frase veramente profonda nella sua semplicità, soprattutto se pensiamo che è un motto che viene utilizzato dagli etiopi, i quali sintetizzano il loro pensiero recitando che se vuoi andare veloce corri da solo, se vuoi andare lontano corri insieme a noi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.